L'autonomia del Veneto rientra perfettamente in un contesto europeo nel quale le regioni più efficienti diventano traino e non divisione. È quanto emerge dal roadshow di Confindustria, che ha incontrato nella sua sede veneziana i candidati delle varie forze politiche alle prossime europee. Presente il leader nazionale degli industriali Vincenzo Boccia, che assieme al presidente veneto Matteo Zoppas ha sottoposto all'attenzione dei candidati le proposte delle imprese per l'Europa di domani. Resta da capire come possano amalgamarsi le visioni europee, europeiste e nazionali dell'associazione di categoria con l'ormai impellente necessità di autonomia del Veneto. La volontà di autonomia deve recuperare efficienza all'interno della regione, non deve costruire nuovi centralismi, mi sembra che questa è la linea di direzione, quindi un'Europa all'interno della quale ci siano regioni che sono più efficienti e che chiaramente governano al meglio ci può essere senza far venire meno la cosiddetta politica di coesione, ma sono elementi che sono compatibili e non antitetici. Resta il fatto che il Veneto, locomotiva del paese, ha bisogno di briglie sciolte e non di legacci, paletti e pastoie, per non parlare del fatto che chi fa impresa vuole in primis uscire dal clima da campagna elettorale nel quale l'Italia vive ormai da mesi. Le imprese venete sono una delle locomotive d'Italia, senza scontentare gli altri. Siamo delle imprese molto importanti del nostro paese, siamo dei generatori di idee e di valore aggiunto, dobbiamo poterlo capitalizzare perché le zavorre che noi abbiamo da questo sistema paese devono vedere un trend che si inverte, quindi senza puntare per forza il dito su questa classe politica di oggi, ma in genere abbiamo bisogno che la politica cominci a invertire il trend. Ecco quindi il richiamo di Confindustria alla politica. Noi stiamo aspettando che si muova qualcosa, è strano che ci sia un consenso dichiarato politico da parte di tutte le parti, soprattutto in Veneto, ma in qualche modo la cosa è arenata lì. Questo è un esempio di quanto male possa fare una incertezza o una non maggioranza netta di un sistema politico.